Ciao a tutti, io sono un'amica di Flavio. Vi dobbiamo dire l'informazione per tutti quelli che hanno Roblox. Allora, me l'ha detto Flavio, 18 marzo, 31 dicembre, 28 dicembre, useranno Roblox perché 8 anni fa hanno detto che c'era una donata che si chiamava John the Deer. Ora, praticamente l'hanno scritto, hanno scritto appunto di tutto questo io pensavamo che era fatto, invece abbiamo visto che questo era vero. Quindi lo sapete e ne andremo a dire tutti quelli che non hanno della nostra classe. Saluti ragazzi, ciao. Ciao. Ciao.